per studenti che non sono mica abbastanza numerosi stasera, ma bon, appena raro di no, sta occasione qui per conoscere la città, dove li campano qui, i studi, eccetera, eccetera. E dunque ci siamo detti, perché mica appena di occasione, che non è che una scelta, si potrebbe fare tante serate di studi qui, ne faremo altre, se ti vuole, e guarda a Pinuccia, chi si va in su paese qui da un punto di vista di uganto, di gioia, di convivialità, di un campo insieme qui. E io ricordo coraggio di Gorzi, prima dell'università, di una città che canta. E chi canta la poesia sempre, fatevi passare sia di... Buonasera. Una città che canta con i suoi cabaret, casoiente, con il suo canto tradizionale. E stasera, per appuntare questa serata giusto appunto, abbiamo mandato a 4 persone che si sono impegnate assai. Abbiamo mandato a Giacomo Lugiani, che tutti i curtinesi, non si presentano più queste persone qui, uomo di musica, di cabaret, di canto, di creazione, di gruppi che contano nella vita culturale corsa. Domenico Gambini, di noi, che ha fatto un travaglione da specialista di audiovisivi e che ha fatto un'investigazione in degli archivi e i suoi documenti personali tremendi. Vi posso dire che da passare proprio un bel momento a livello di Uganto, ma di no, per tutto questo lavoro qui che è stato fatto, e on ha avuto qualche vista così è proprio interessante. Batti dei nobili, ha partecipato di noi, attore culturale di prima trinca di noi, buonasera. E Jean Doleschi che ha avuto un momento di noi, per me che ha appena abbracciato il cortinese, Jean Do, che ha questo aspetto bislingua, un creatore di prima trinca. Allora, l'organizzazione della serata è stata in 4 tempi. Il tempo di primi, bon, fin tanto che c'è stato un primo, un secondo, un terzo, il canto qui in corti si lampa. Passate buon, siamo tra noi, sta là, non c'è mica problema, non siamo anche a principiare. Voilà, je disais pour ceux qui ne comprendraient pas que cette soirée s'est faite sur le mode de l'amitié, de la convivialité, pour évoquer Corté, qui est une ville fascinante à bien des égards. Il y a beaucoup de façons d'évoquer Corté. On en a choisi quelques-unes avec quelques échantillons ici ce soir, et avec des amis qui se sont impliqués très fortement dans l'élaboration de cette soirée, en fouillant dans leurs archives, en choisissant les intervenants. Voilà, donc 4 temps, un petit peu le temps des pionniers, qui ne sont pas vraiment pionniers puisque la ville chante depuis toujours. Un temps que nous... Bon, on est resté dans le XXe siècle, au départ autour des années 30-50, là où on commence à avoir quand même des documents assez montrables, je dirais. Puis du chant, bien entendu. On fait un saut dans le Riacuiste pour évoquer un petit peu Égard des lignes, et puis quelques extraits du moment des universités d'été, etc., etc. Un temps poétique où nous accueillerons Jean Doleschi, et puis 2 groupes d'aujourd'hui, je dirais, Pedro Geruti avec Mido Muziotti pour leur passion de la Getera, et ça, le temps d'aujourd'hui, c'était un petit peu le temps de création. Et puis nous avons choisi aussi Bidal, qui nous semble représenter en tant que Cortenay la création d'aujourd'hui, avec un groupe qui est à la fois un groupe qui a du fond culturel, du texte, et puis un ancrage dans la modernité incontestable. Voilà, et on finira sur une création comme ça. Et tout ça sera scandé par des diapositives qui seront, et des commentaires de Doumé Gambini ici, et des instrumentaux aussi, puisque dans le fil rouge, vous verrez que vous avez une partie cabaret d'un côté, mais je vous laisse découvrir un petit peu la scénographie, et les chanteurs qui s'installeront. Tout ça sera scandé par des instrumentaux. Voilà, je ne vais pas vous en dire plus, vous découvrirez au fur et à mesure. Je vous laisse maintenant vous imprégner donc d'images, de vues, de Corté ancienne, sans commentaire dans un premier temps, et sur
les instruments de Batti, Jacques et compagnie. Buonasera a tutti. Jacques Luciani e Batti De Nobili stasera con noi, che si erano appena in caffè qui tutta serata con noi. E mi accogliamo Mimì, vicino chi si può dire Mimì Caraone, Mimì Luciani, Mimì Caraone, dunque c'è una tradizione di gugnome in corti che viaggiaria, e c'è poi per distinguere i Luciani, Caraoni, di Luciani Caradelli, dopo c'è tutto un ceppo neolico qui, dunque è un laso, no? Dunque Mimì, a questi primi tempi in corti si cantava, poi avete fatto la vostra carriera qui in corti, in Parigi, perché Mimì Caraone sorte dall'ENA, non è mica nulla. No. Ma hai detto così? Ma pardon. J'ai chanté, j'ai cantato in corte, j'ai cantato a Raua quando più di 20 anni, ma l'estate. E l'inguardo era a Parigi, ho suono la chitarra, incanto a Bonelli, Marcel Marcellesi e tutto ça. Voilà. Allora, buonasera a tutti e ora voglio cantare la canzone che ho fatto non t'accorti. Quando lo so perduto eravamo giovani, vabbè. E Corti a me mi mancava, sai. Allora va sta canzone. Mi ricordo sempre di un mese d'aprile, quando tu chitarro, solito campanile, con lo cavallo corso e la piazza Padù, e la società
chi si montra al guassù. Rivengo e anche tutte le sostravette, due ne spaziava, tante zirellette, o corti di prometto, lontano di andare, sempre nel mio cuore, a te voglio portare. Corti, mal permesso cavallo, e sarei sempre quello che per te voglio donare. Arrivi in cosa monticello, che tutto guardi e fiero, da bene sul bicchiero, all'occhio della città. E con l'anni, quando tu sei cambiato, tutti i souveniri di un tempo passato, che son di lo spirale, che oggi non c'è più. L'anno è sondato, e la mia gioventù, Cartier, ma lo permessi un cavallo, che sarei sempre quello che per te voglio tornare, valire in cosa ponticello, che tutto canti nel fiero, dalla bella son bicchiero, all'occhio della città. Alors maintenant, je vais vous interpréter une chanson. C'était des amoureux. Et alors, c'était un amour terrible. Et puis finalement, ils aimaient énormément la danse. Mais voilà qu'un soir, ce qui arrivait arriva. Tango mystérieux. Si je suis venu vers toi l'infidèle, c'est un cœur nu qui pourtant ne t'aime plus, mais pour un seul soir, si tu te rappelles nos plus belles heures d'amour, je partirai sans ton retour. Dans un tango mystérieux, dans ce tango, tango d'adieu, je veux avoir encore ce soir ce vrai bonheur, pour t'enlacer, pour te serrer là sur mon cœur, pour emporter le souvenir de nos baisers, de nos désirs, revivre un peu ce rêve bleu que l'on fit tous deux dans ce tango mystérieux. Bien, alors la dernière chanson que je chanterai, vous vous en souvenez bien, très bien, puis ça existe encore, au Rumento e Azzurre. Alors, au couvent des sœurs, voilà que ça aussi, c'était un couple qui était très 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 amoureux et ils voulaient, n'est-ce pas, faire une famille, fonder une famille et tout ça. Et puis,
d'un seul coup, on ne sait pas pourquoi. Voilà que la jeune fille n'en fait ni une ni deux, elle rentre au couvent. Et lui, le pauvre, qui l'adorait, il aurait fait n'importe quoi pour qu'elle revienne, et il lui dédie cette chanson. Cécile. Tu dors dans cet asile, tout est silencieux. Réveille-toi, Cécile, et viens me rendre. Ah, que la vie est belle, plus belle que le jour. Réveille-toi, Cécile, ô mon plus grand amour. Dors, dors, bel ange d'amour, jusqu'au tombeau je te serai fidèle. Dors, dors, bel ange d'amour, jusqu'au tombeau je t'aimerai toujours, je t'aimerai toujours. Merci beaucoup. Merci. Merci Mimi, merci a ringraziarvi mille volte per queste occasioni, per questi ricordi, per questi belli ricordi e alla prossima. Vi ringraziamo. Évoquer Corté des années 50-60, c'est évoquer une période aussi où le chant connaît une sorte de, comment dirais-je, une sorte de stigmatisation. On ne sait plus trop. On sait plutôt ce qu'est le chant corse, entre les roucoulades napolitaines ou alors le chant profond qui vient de l'intérieur de la Corse, eccetera, eccetera. E prima di cantare il popolo corso, prima di chiamare gli alesi, prima di tutti i saianti di Ori a Cristo, c'è stato un gruppo che, a conto mio, è stato troppo poco riconosciuto in Deo Usori a Cristo. Questo gruppo qui l'avrete capito, che è Amanella. A Manella la abbiamo da stasera perché un uomo come Giacomo Luciani, un prete gregale, gente che si sono interessati a un momento dato a ciò che si passava in polifonia, dentro i paesi, è stato un primo passo. Bon, c'è stato Uvondo Quilici, gente che sono stati dei pionieri, mais je crois que le parcours de la Manella est vraiment un parcours de transition qui va nous amener dans les années 70. Je vais accueillir Angèle Lugiani, c'est les cuits. Immagina a 6 mesi, perché a me io ricordo di noi, quando ero giovane studiatore, mi hanno mandato in una scuola in Bastia che si chiama Charles-André, che mi faceva appena paura, e di Angèle che mi ha accolto e che mi ha fatto vedere appena come si insegnava a usare all'epoca. E Angèle, fra l'altro, è stata in un gruppo a Manella, e ci vuoi dire come è nato questo gruppo, come è affaccato finalmente? E infatti quando sono nominato studore Vi do solo un momento per piacere, non è mica giocato appena, ma abbiamo detto che prima di cantare a Mannella abbiamo un pochi di ritratti anche più anziani a Montrà. Allora avevamo subito a Bagliai perché dopo quando c'è Mannella che canta non ha più i ritratti, non ha più i ritratti di 1230. Allora io vi passo subito colpa mia, e poi on revient plus. Non, mais ça va, on fait qui.
Savoir chi... Siete preparati, hai una soluzione sbaglia, non c'è mica sbaglio, c'è una magagna, c'est comme ça que ça No, s'appelle. vabbè, questa maniera stasera sta da passare così, vedi che tutto il sbucinamento deve essere sguastato da voix off chi c'è qua su. Ma poi sarà questo Boh, qui che no, parla da scusa. qua su. Allora, buonasera a tutti, prima... Dove Gambini, contaci appena su corti Allora. di l'epica, prima di Manila. Allora, giustamente cominciamo già a viure qua là, una bulia che non siamo mica specialisti, non sono mica un specialista di canto, ma di gore partecipo stasera, dunque ho cercato a mezzo tutti i ritratti che ho in casa perché mio abbone faceva partire da Cortenese e un zio che faceva assai foto, dunque non ne pochi, e soprattutto voglio ringraziare tutti quelli che mi hanno dato, allora ne posso mica citare tutti perché perdiamo tempo, ma ho manco a famiglia Filippi, Anne-Marie Filippi e Tantel Martinetti che mi hanno dato un pochi. Allora, cioè dico che qui si comincia per esempio, ho sempre inteso parlare di studentina cortinese, ma io quando ero residenletto, per me come c'era di noi in Aiaccio in Bastia, quando le dicevano le studentina cortinese pensavo che erano uomini. E infatti come a voi vedere qui, c'è pieno di donne che giocano di mandolina. E noi abbiamo parlato un giorno con Martin Pellicciotto, gli ho detto ma qual è che ti ha imparato a mandolina? Ha detto che mamma. Et à l'époque, j'avais cru qu'il me magagnait, quoi, en disant c'est maman qui m'apprend la mandoline. E infatti, quando ho visto questi vecchi ritratti, ho capito che c'era assai donne che giocavano di mandolina. E poi era serio a fare, guardate qui, la carte artistique de Corté, carte de membre, non c'era mica l'importante quale che aveva. C'è una segnatura diritta di un mero, et puis vous pouvez peut-être constater qu'il y a taille, cheveux, front, menton et compagnie. Aussi pour moi, et quelli era quella di Joachino Martinet en 1928. Donc, la carte artistique per fare uso cose. E poi come a voi le gustità in 29 c'era poco pitture non su Corso Paoli, l'arbore non erano anche grandi, dopo hanno ingrandato un po' di più e si continua a penuccia così per bene. Una delle prime di sicuro è stata la Cortenese, la fameuse Cortenese che tutto il mondo conosce, e poi ce n'è stato parecchio perché la Cortenese ha durato anni e anni, c'è ancora oggi, donc per quelli... Celle-ci c'était dans les années 30, dans les années 30, peut-être même avant, certains connaissent la... Oui. Volia giusto in te, perché c'è gente in Nuasara qui, sono sicuro di conoscere certe foto, non mica qua perché è più complicata di parlare l'uno e l'altro, ma dopo la serata, dopo la progettazione, quelli che hanno o consigli a darci o date, o che hanno documenti, così a prossima, perché ce ne sarà di sicuro una prossima, se Dio vuole, come dicevano i nostri vecchi, ce ne sarà di nuovo una prossima notte cortinese, on pourra rajouter des photos, on pourra rajouter des précisions, che stavolta di sicuro l'abbiamo fatto forse appena presto. Allora, continuiamo appena in questi ritratti. Ecco qui di nuovo a Cortinese, mais qui avait rencontré apparemment un groupe de musique aussi, mais de militaires sur la gauche. Le petit que vous voyez en plein centre avec une baguette, il era Laurent Martinetti qui était lui-même musicien, di noi di famiglia di tutti questi Martinetti. Et puis j'ai voulu évoquer un petit peu, parce que c'è Corti, ma il y a tous les alentours de Corté, il y a da Dio, Uenaghese, eccetera. C'è assai poeti, assai scrittori, ma un po' che erano presi, come si vedono qui, Et à mezzo con sa bella moustaccina, c'était le fameux Notini, qui a scritto d'ailleurs tout à l'heure, vous allez voir son petit-fils qui va chanter en Vidalba, et qui a chanté aussi entre-temps, puisqu'on verra aussi les images du groupe de Cardelline. Vous avez peut-être remarqué qu'il y a en haut un grand Pasquale Paoli et un petit Napoléon à côté. C'est déjà un signe per quell'epoca. Alors facevano le pezzi di viaggio e giravano, donc c'était dans les années 23-24. Voilà la tournée. Et puis, bien sûr, les gens qui faisaient de la musique participaient. Ici, au carnaval, par exemple, en 1935, questa mi posso mica sbagliare che ho marcato Nantes. Donc, il y avait des tas de fêtes qui se produisaient comme ça. Ça, c'est la place Paoli, avec, comme vous pouvez le constater, un billard russe. Alors, on ne sommes mica spécialistes du billard, mais in Corte c'era anche un billard russe. Juste à côté, à droite, c'était la mairie. La mairie était juste à droite de ce billard russe. Et puis ça,
Alors, évidemment, on n'a pas connu, c'est un peu ancien, sauf peut-être quelques personnes un peu âgées. C'était la première fois qu'il y avait eu lieu une corte. Il y avait une élection, et dire l'élection de la Repubblica Libera di Baliri. Et mon oncle m'a appris que non seulement il y avait les élections qui ont continué par la suite aussi, mais là c'était une des premières. Vous voyez au milieu une dame un peu colorée, je dirais. Elle faisait la tournée avec tutti i musicanti, cantavano i caffè, et à la fin, au retour, mon oncle m'a dit que la personne qui avait été, alors je ne sais pas si aujourd'hui ça se fait aussi Michel, mais la personne qui était élue devait se jeter tout habillée du pont de Baliri. Voilà, ça faisait partie de la coutume. Alors, avec quelli qui continuaient, sachez que normalement, il devait se jeter du pont de Baliri, attente que l'acqua è forse pas tout à fait à la même hauteur qu'à l'époque. Et à Repubblica Libera di Baliri. Et puis après, alors il y a eu des tas de groupes, je suis moi-même étonné, du club des Sans Soucis. Alors, quelques musiciens se retrouvent effectivement dans différents groupes, c'est le cas d'ailleurs aussi aujourd'hui, et vous allez voir qu'il y avait beaucoup de groupes. Voilà, par exemple en 1937, Pedro Rock en haut à droite, excellent mandoliniste ensuite à la manille, qu'on verra plus tard dans les autres images. À droite aussi, ce n'est pas un flou de l'image. Vous avez peut-être constaté que M. Martinetti joue avec une guitare un peu spéciale, qui a pas un double manche, il n'y a qu'un manche, mais il y a 3 cordes supplémentaires qui sont sur la droite. Apparemment, il faisait des basses, il se servait de basses avec ces cordes-là. Un luthier m'a dit un jour que peut-être ils essayaient de faire un peu comme le son de la cheat, je ne sais pas si c'est vrai ou pas, mais en tout cas, c'était une guitare à peine spéciale. En voici d'autres. Pareil, il y a des gens qui sont un peu les mêmes sur le cliché. En voici un autre, et drapeau corsi fixé sur les guitares. Alors certains, encore une fois, ceux qui peuvent nous apporter des précisions, parce que malheureusement le temps passe et les précisions se perdent. Tout à l'heure, c'est pas eu de précision, on avait des d'altreview et on est preneur, sachant qu'on vient chez vous directement, on ne prend pas les photos, on vient vous les scanner, on les photographie chez vous à la maison, così si deve tranquilli. D'ailleurs, une grande partie, moi, à l'époque, j'avais été chez M. Martinetti, donc Joachino, il avait un tiroir plein, et heureusement que j'ai fait ces photos là-bas chez lui, parce que j'ai demandé à la famille s'ils ont quasi toutes verse. Et maintenant, voilà, on arrive dans le Bosio. Comme vous pouvez le voir, il y a des violons, et donc Cibo y presenta appena di giochi du début de la manée. On vous écoute. J'avais inversé dans mon conducteur et j'avais mis la séquence après. Toutes mes excuses. Arrivato apposta che a Magagna, perché aveva detto tu sei in corti, vai a Magagna Cortinesi e lei è la bienvenue. Giulia rispetta quanto l'ordine cronologico. Dunque, Angelo, scusami, ci ho avanzato appena l'idea di Manela. Dunque, mantengo ciò che ho detto nella Manela, sul lato appena precursore. Dunque, come è nato questo gruppo che, quanto a me, ha lanciato l'idea di riacquisto? Ribiemo. Allora, dunque, è stato nominato studiatore nell'anno del 50 in Sermano e lui giocava con tutti gli amici qui, Pietro, Filippi, Joachino Martinetti, eccetera. E i principali giocavano soprattutto l'estate, nei caffè. E giunto in Sermano si è reso conto che c'era un'altra forma di musica che non conosceva mica, soprattutto a Bagli. Dunque, ben inteso, ci siamo interessati, hanno passato serate con violini, cantaori, suonatori, chitarre, eccetera. E così le abbiamo l'idea di formare su gruppo a Manela perché si era reso conto che tutta questa ricchezza, tutto il nostro patrimonio si perdeva. Dunque, quei amici sempre gli stessi, Filippi, Martinetti, Garavoni, Giomatti, Coligani, e hanno formato su gruppo di donne. Poco a poco hanno pensato a fare entre Eone, perché Eone e noi avevano quantunque qualcosa da fare con noi, i vogeri, le nane, i lamenti. Dunque i maschi si sono raggruppati in 59 e le femmine sono giunte in 61. Ecco.
Ecco, vabbè, dunque è occasione di Giacomo Lugiani di noi che dopo ha fatto una carriera, giusto due parole in Giacomo, che ha aperto in altri classi di vita culturale corsa attraverso i media, per esempio. Perché dunque a principio dopo è stato uno dei primi a fare emissioni di radio nell'annata 70 e partiamo, se emissioni si facevano in Aiaccio e regia con Giacomo Bastianesi che è stato a fare la televisione. Papà ha fatto